Il tuo dispositivo ha bisogno di una riparazione? Eseguiamo una diagnosi gratuita. Ritiriamo e riconsegniamo a domicilio, senza chiamate e senza spostamenti. Ti inviamo il preventivo prima di riparare e procediamo solo se lo approvi. Comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Iniziamo con la preparazione degli strumenti necessari. Avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio, una pinza e un panno per la pulizia. Assicurati di avere tutto a portata di mano prima di iniziare. Prima di procedere, scollega la tua Thermomix dalla corrente per garantire la tua sicurezza. Rimuovi il coperchio e il boccale. Ora, con il cacciavite a croce, inizia a svitare le viti che fissano il coperchio superiore. Fai attenzione a non perdere le viti, quindi ti consiglio di metterle in un contenitore. Una volta rimosso il coperchio, puoi accedere all'interno della macchina. Qui troverai l'embrague. Controlla se ci sono segni di usura o danni. Se noti che l'embrague è usurato, è il momento di sostituirlo. Per rimuovere l'embrague, utilizza la pinza per afferrare la parte centrale e tirare delicatamente. Se hai difficoltà, non esitare a contattarci per una diagnosi professionale senza impegno. Dopo aver rimosso l'embrague, pulisci l'area circostante con un panno per rimuovere eventuali residui di cibo o polvere. Questo passaggio è fondamentale per garantire un funzionamento ottimale della tua Thermomix. Ora prendi il nuovo embrague e posizionalo correttamente. Assicurati che sia ben fissato. Procedi a riavvitare il coperchio superiore con le viti che hai rimosso in precedenza. Ricorda di non stringere eccessivamente per evitare di danneggiare il materiale. Passiamo ora alle punte di gomma. Rimuovi le punte usurate e sostituiscile con quelle nuove. Questo passaggio è importante per garantire una buona stabilità durante l'uso. Se ti sembra troppo complicato, ricorda che offriamo ritiro e consegna a domicilio, così puoi ricevere assistenza direttamente a casa tua. Una volta completato il lavoro, assicurati di testare la tua Thermomix per verificare che tutto funzioni correttamente. Se hai bisogno di un preventivo prima della riparazione, non esitare a contattarci. Concludiamo con un'ultima pulizia esterna della macchina per mantenerla in ottime condizioni. Il tuo dispositivo ha bisogno di una riparazione? Eseguiamo una diagnosi gratuita. Ritiriamo e riconsegniamo a domicilio, senza chiamate e senza spostamenti. Ti inviamo il preventivo prima di riparare e procediamo solo se lo approvi. Comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione.